Ok vado Vai vai recupera Vai vai recupera Vai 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ma che bello. Più comoda quella sosta? E' una fangulo. Vuoi anche un po' di mojitino? Non è vero che adesso va di moda quella roba lì. Sto cercando di complicarmi la vita. Adesso arrivo con lo spritz. Grazie. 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 Grazie.